adesso vi farò vedere un po ok allora qui abbiamo sistemato questo un pozzetto boh queste sono delle piante che mi stava rompendo la mia gatta quindi le abbiamo messe qua questi sono cresciuti vengono fuori mi dicono ogni anno e sono le spade questo è il pipino il nostro pino abbiamo piantato anche questa però questa è venuto fuori questo ramo tutto secco io non so perché fa parte della stessa pianta eppure questi rami sono secchi ma vabbè poi qui abbiamo ancora della legna da sistemare e così vedete un po l'orto in generale abbiamo portato via tutto quello che era da buttare tranne quelle cose lì che sono sterpi che abbiamo preso tirato via questo andrà via anche un sostegno il ferro battuto poi adesso vi faccio vedere questo mio acero giapponese questo è bello è molto molto bello allora qui l'orto lo dovremmo pagnare questa sera e c'è praticamente due piante di rosmarino poi qui ci sono i pomodori poi questa va bene insalata sappiamo ne hanno preso caldo il basilico viola e quello verde prezzemolo poi ho messo queste sono le piante di zucchine e poi questo io non so è venuto fuori adesso non so cos'è se qualcuno sa cos'è o se è piantato da solo qualcosa non so queste sono le biete eccolo che sta venendo fuori le piante vi faccio vedere eccoli qua qui stanno venendo fuori anche sono caduti dei semi si vede che si sono piantate da sole questo non mi ricordo cos'è non ho sinceramente idea e li sono venute fuori anche delle piante qua queste qua devono essere bu forse piselli non me lo ricordo onestamente e miseretto ma ancora come ora ah sì questa qui è la melanzana bianca stiamo sistemando un po e c'è ancora un po di lavoro da fare questi sono venuti fuori io non ho capito cosa abbiamo piantato qua mi sembra che abbiamo piantato le tegoline i cornetti però non so però li vedo le stesse piantine anche da qualche altra parte qua c'è un po di trifoglio e questi sono venuti fuori poi non so che cos'è si è piantato qualcos'altro di suo qui abbiamo iniziato a fare un muretto che qui è caduto per la pioggia dell'altra volta ecco questa qui è l'uva che avevamo tagliato la pianta adesso è ricresciuta tutta un casino non lo andiamo non lo andiamo non lo andiamo non lo andiamo